Mamma cara, che pensieri. C'è adesso beccata il coraggio di dirglielo sto qua. Con che idee arretrate il papà può figurarsi. Allora, credito? Oh, dite pazienza. Pazienza, ma mi sta così. Lo so, caro, date un poco di tempo. Un poco di tempo. Ascolta, temo così, guarda. Torna di là in cucina e ti nascondi di quello che la fa fare. Ti nascondi, non posso fare, nascondi e ti aspetti. Guarda, quando il papà viene in volta, che conto tutto, sì, che conto tutto. Va bene, lo so, sulle prime farà un bordello da matti, ma dopo si calmerà. Senti, lo conosco abbastanza, insomma, so che dopo la sovera studiata, lui si sgonfia e allora si può anche parlare insieme così. Speriamo, dici di. Ascolta, facciamo così. Ecco, ti scusi, no? E quando ti senti che siamo tutti calmi, te ne dentro. Io dentro? No, cancella. Ascolta, facciamo così. Le mie occhi ti aspetti e ti segnalo, ti fa un segnale. Farò cascare la cadena, va bene? Quando ti senti il gioco te vieni dentro tranquillo, perché vai incontro a bracci aperti e te lo chiami papà. Ti darete se commuove sicuramente. Va bene, dai. Assolutamente il fiore della rosa. Ti ha mandato mamma a pagarmi il conto? No, io del conto non so niente. Beh, allora buona cattiva. A vedo che non è persone queste. Ma mi sei venuto a domandarmi un piacere? Guarda caso, a te intivato proprio il momento giusto. Forse per pigliare meglio che ripassi domani. Fermate lì. Se puoi sapere cosa te vuoi da me. Un poeta, cioè no, a voler dire, quanti butelli del paese hanno organizzato una festa folcloristica e sarà la lotteria, e sarà polenta apostolata e mortadelle e un'orchestra da ballo. Ma ne manca il poeta. E non altri hanno pensato che con la poesia dialettale a tenere forte. E allora siete che stai? In sta casa non si parla più dei poeti. Hai tutti dei coglioni. Sì, caro, mi sono il primo, sono il più coglione di tutti, perché me l'ha appena detto anche a me Fiola. Hanno mai visto così rigirato? Peccato, perché la podersa un'idea buona e poter saltare fuori una festa con i fiori. Altri siamo pronti a darsi da fare quando si tratta di lavorare fisso. Ah, me lo immagino, Va bene, se ti la fai così, vado via, ti saluto, bene. Fermate. Quando sarete la sta festa? Ora, che stai? Pian piano che mi non togli ancora detto niente. Ecco, alla fine, a fine maggio, in piazza. Ma il posto è bello. La poteria anche a venire fuori, bene? Allora, distretto? Sì, ma guarda che sia una roba seria, guarda che mi hanno voi sciappi dei fiori che corre da una parte all'altra, ecco. Sta sicuro, Betty, che sarà
una bomba. Adesso va via. Grazie Bepi, ci vediamo domani. Bepi, posso entrare? Ma sì, ancora! Guarda! Voglio ragionare un pochettino, se lascia stare solo. Adesso, caro, adesso! A prima te l'avevi da pensare! Ma mi dica lui come aveva da fare per cavarmi di dosso una calunnia così brutta. Come faceva a convincere a sua fiola? Lui le conosce, non è una che si contenta solo delle parole. E allora cosa ho fatto? Lo sai fatti? Ma non ti sai che certi fatti iva fatti al tempo giusto? Sì, lui ha anche ragione, vedi? Però vedelo. Cioè, mi pare che lui esagera un pochetto, ecco. Cioè, sì. se uno mi giudica variante un pochettino da aggiornarsi quei tempi, insomma, che cambiati i tempi. Cioè, vuol dire che ormai al giorno del bue, ste robe, non si che fa neanche più tanto caso. Prima, dopo il matrimonio, lei stesso. Vuol dire che la famosa prova d'amore è una roba che ormai al giorno d'angolo accetta tutti. No, mi non accetto! Quei giorni che ti viene su il morbino e tu ti senti che delle preoccupazioni e i dolori. Allora, sai cosa fa, amico mio? A sparare con la finestra verso il sportellino della gabbia vera e te lascio libero